Senti, sarò ignorante in un contesto, ma scusami, vie qua, fammi capace. Secondo te la guerra c'è il pretesto che sa da fa per assicurare la pace. Insomma, per sta in pace sulla terra non c'è che un modo sa da fa la guerra. Poi c'è qualcuno che te vuol spiegare a forza di parole e dei consigli che la guerra è una gran necessità per la felicità degli tuffi. Però che questa è proprio una bugia. Ce n'ho avuto un esempio a casa mia. In Eritrea c'ho perso papà mio. Nel 16 sono stato per un pelo. De resta sull'isonze e mormi fio. Se trova in mezzo a tutto sto facelo. Perciò mi dico quando arriveranno quelli che finalmente goderanno. So secoli che il nonno e che il bisnonno fanno la guerra in bianco con l'ossa. Li campi de battaglia in tutto il mondo. Mo' per difesa, mo' per la riscossa. Poi è la pace appena la gustiamo. Ecco un altro pretesto e ci arriviamo. Io mi ritengo meno intelligente dei tanti cervelloni pieni d'aria, ma dico che la guerra è solamente un avanzo dei tempi de barbarie che ci dimostra che fra tutti quanti la civiltà n'ha fatto un passo avanti. Perché scusate tanto l'ignoranza con la quale mi inchino a quella vostra. La vittoria per me non c'ha importanza, perché mi dite in fondo che dimostra che vincere forte puro si c'ha torto, mentre è giusto, si è fiacco, è bello, è morto. Perciò tipo la era sa da fa, sa da morire ammazzati, non fa niente, però non sfotte con la civiltà, col giurà che è per bene della gente. Ci si sa pure troppo che gli stati ne escono tutti quanti rovinati. Cura sta razza nostra bella e forte, assetata de pace e de lavoro. Li campi in dose semina la morte, rivederli ondeggià del grano d'oro che te promette il pane che scintilla. Vede sta gente nostra un po' tranquilla, senti con gioia il rullo del motore che canta la canzone all'officina, senza dove sta più cor trema core, che te porti la strage e la rovina, senza più la paura dell'ardìo, che strappa il figlio al padre e il padre al figlio. Ecco il programma che si deve fare quando se vuole parlare di civiltà.